Il 28 febbraio è la giornata mondiale delle malattie rare, patologie che vanno a colpire una persona ogni 30.000. In Italia sono 2 milioni gli individui affetti da malattia rara, il 70% di questi in età pediatrica. Vengono chiamate malattie orfane perché ancora la strada per la loro cura è lunghissima, come conferma il dottor Sammy Basso, ricercatore, portatore di Progeria, che sta basando tutto il suo lavoro sullo studio della cura e trattamento di queste patologie. Il punto è che le malattie rare sono molto diverse tra di loro. Dunque, i vari approcci utilizzati per studiarle, per curarle, per trattarle, possono essere veramente molto diverse e, e ci si lavora tanto, però serve una giornata che poi è simbolica, no? Proprio per far capire anche l'importanza di studiare queste malattie, perché hanno diritto di essere studiate. E la scienza e la medicina vanno avanti in maniera incredibile, stanno facendo passi da gigante. La ricerca, nonostante possa contare su grandi menti, dichiara Basso, manca di fondi. E servono molti fondi, sia appunto perché tutti hanno diritto di avere una salute e di vivere la vita al meglio, ma anche perché la ricerca scientifica in ogni caso è motore per il paese, è un motore di innovazione e veramente a volte da malattie molto rare su cui insomma si pensa che coinvolgano veramente pochi casi, si fanno scoperte che poi hanno ripercussioni a 360 gradi. Proprio nella progeria, per esempio, noi siamo in grado di andare esattamente dove vogliamo nel DNA e modificarlo. Questo fa sì che una malattia data da una mutazione può essere a livello teorico curata. Tu che messaggio ti senti di lanciare? Le malattie rare molto spesso non vengono ancora definite malattie orfane, proprio per la poca attenzione che c'è verso di queste. Il consiglio è quello di fare rete, di fare network. Quando non è più solo una voce a parlare, ma sono più di una, le cose possono cambiare. Ci vuole pazienza, ci vuole impegno, ci vuole a volte anche tanta sofferenza, nel senso che non si arriva subito all'obiettivo, ma ce la dobbiamo fare.